Io racconto in versi, canto, le donne, i cavalieri, le battaglie, arme, gli amori, le azioni cortesi, le imprese coraggiose che accaddero, furo nel tempo in cui i Mori attraversarono, passarono il mare dell'Africa, il Mediterraneo, e recarono grande danno, nocquer tanto, in Francia al seguito dell'ira e dei furori giovanili del loro re Agramante, il quale si vantò di voler vendicare la morte di Troiano contro il re Carlo, imperatore del Sacro Romano Impero. Nello stesso tempo, in un medesimo tratto, racconterò di Orlando ciò che mai fu detto né in prosa né in versi. Rima, di come divenne folle, venne in furore e matto rispetto all'uomo tanto saggio che era considerato prima. Se però colei che mi ha quasi reso tale, cioè pazzo come Orlando, e che poco a poco, ador ador, mi consuma, lima il mio piccolo ingegno, me ne concederà quel tanto che mi basti a concludere ciò che ho promesso, cioè il poema. O Ippolito, nobile, generosa, figlio, prole di Ercole, voi che siete bellezza e splendore del nostro tempo, secol, abbiate la cortesia, piacciavi, di gradire ciò che solamente può offrirvi il vostro umile servitore. Ciò di cui io vi sono debitore, posso in parte ripagare con le parole e la scrittura, e non mi si accusi, imputar, di dare poco, perché io vi dono tutto quanto posso darvi. Voi udirete ricordare tra gli eroi più valorosi che mi accingo, ma parecchio, a citare e lodare, quel Ruggero che fu il capostipite, ceppo vecchio, vostro e dei vostri illustri antenati. Vi farò udire il grande valore e le sue famose imprese, chiari gesti, se voi mi presterete ascolto, mi date orecchio e i vostri pensieri profondi lascino un po' di spazio, cedino, si ritirino, tale che tra essi possano trovar posto i miei versi.